E sulla situazione attuale, sulla situazione politica di chi ci sta governando, e parlo principalmente di quelle persone che sono conclamate mariuole e disoneste, ho scritto una poesia mia particolare che si chiama Napoli, a regina tutti stelle, che prima vuole dare quella nostalgia di una volta e chiude con la nostalgia di nuovo, ma al centro è un'invettiva contro chi ci governa male e approfitta del ruolo che ha solamente per estorcere denaro alla gente che lavora. Ma ricorda Napoli nei tempi antichi, quando esisteva solo il mare, il sole e il vero amico. Mo chiagna Napoli, a regina, per colpa di sti politici mappina che sono proprio a fotografia tutta la monnezza in mezzo alla via. Napolitano, cacciammo i marioncelli, facimmo tornare a Masaniello. Rica voi, sindaco, assessore, senatori o deputati, che ghiate solo per la buffata. Siete artisti ai quattro sordi, facete solo le sceneggiate. Siete pronti a fare marenne con la camorra e con la schifezza. E a tavola vi ingrassate con la monnezza. Giurite su si pari ambressa ambressa. O popolo si è sfasteriato, non lo pigliate più per fessa. La vera gente in Napoli è signora, tiene cuore e fantasia, e mamma e figlia, la canzone e la poesia. Napoli, fammi sentire ancora mandolina e tarantella, torna a essere la regina di tutte stelle.